Raduno Tuning! Torbieri! Terra nemica! Guardate! Stiamo.. Stiamo giocando prima! Guardate! Stiamo giocando! Guardate! Mirati! Sana! Ehi! Guardate il figo della situazione! Che non è capace! Eh devi tenersi un piede! È vero! Un piede! Bastardo! Tutto! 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 guardate, mi significa non fare una pallina vai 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 ahahahahah non ho fatto niente non hai la tecnica ah, vedi la tecnica no tocca meto o no tocca te tocca te oh dai figo youtube 8 8 8 che grande lo so che sono bravo però adesso lasciate la mia esperienza oh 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 ecco tutto calcolato ecco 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 e Figgere! Figgere! Basta! Basta! Ormai è sbagliato! Basta! Basta! Ehi! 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 Guardate che cazzo! Guardate che cazzo! Ehi! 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 Ehi!